Presto, vestirci, fare colazione e arrivare a scuola in tempo Mamma città a tasta, fortuna che ho dormito vestito Tuoi vestiti sono miei Non abbiamo tempo, mettiti i miei Aspetta, non riesco a camminare Ha funzionato meglio di quanto pensassi Stai perdendo tempo Dobbiamo accelerare Sparma il dentifricio sul toast Metti avanti i cartoni animati e fammi la doccia con latte Oh sì Oh sì Darwin, è sabato